Vai amore, che devo dire? Cazzo le fa? Vive da sta pisciazza a galla, muovatela a viva, ca' è bello a fresca a fresca in te che lo meli serio? abbassa un pochettino la sto cante lo lascio, la pronto ma spero di amenare serio spero di amenare 1 spegni i zucchi ti senti carico sono pronti? reggi fai filmare ci sto, ci sai? ci sto raga zitto zinico tanto ti filmare no iiii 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 iiii